Ti ricordi di aver rappato in questo pezzo, sono io che sono entrata nel contesto, nel testo mi spiego le parole che ho da dirvi come rime senza fine che dire. La cassa sta suonando questo pezzo, sono qui che sconto il prezzo da pagare perché questa è una bugia che fa male, da chi è fuori dai giri da tempo, ok? Sono nel tempo che sto oscillando in questi respiri, ora ricordi di esserti bruciata in questo beat, dai dimmi di sì, sono l'incastro del mio sogno infranto, pertanto cammino a testa alta che se mi dite che sono dannata. Ma questa polvere è fattata, stare legrando la mia giornata, ancorato dai dei malsane, ora sei tu che ti dichiari la tregua come se fossi Gandhi, ti vuoi sfamare dalle briciole che stai raccogliendo oppure ti stai rincoglionendo? Oh, fra, cosa pensavi di fare? Mi dici di cantare, parlare di storie e drammi, qui siamo così tanti a ingannarci, ah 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 ah, rido perché ciò che mi rimane come Joker, elimino i tuoi piani, ormai rimani dentro il caos del trip che ho creato, sono l'enigma di questo stato.